e se mi toccassi l'anima e se mi toccassi l'anima entreresti veramente dentro di me e se mi toccassi l'anima apparecchierei per te la mia tavola metterei un piatto dei miei sogni un piatto di battiti del mio cuore riempirei il calice dei miei sorrisi e se mi toccassi l'anima per dolce ti farei assaporare i miei baci ed infine nella tazzina di caffè metterei dentro dei dolci abbracci e se mi toccassi l'anima ti cullerei dentro di me donandoti infinito amore